Destra 4, 60, no pietra, sinistra 3 secca, 70, aspetta sinistra 4 al palo secca, 80, sinistra 4 per no destra 2, per sinistra 3 secca piena, 40, sinistra 4 piena e no destra 3 occhio, e sinistra 3 occhio, 40, destra 3, 50, destra 3 occhio, 70, no destra 3 occhio, e no sinistra 3 secca, 80, sinistra 4 lunghezza, 65, 40, destra 2 sforzo in video, e destra 5, no destra 3 occhio, per sinistra 4, e destra 6 piena, 80, destra 6 per sinistra 5 occhio lascia, 65, no sinistra 4, per no destra 4, per no sinistra 4 occhio, 70, ripizzica destra 3, per pizzica sinistra 3 apre, vai, 70, schiora destra 4 sconnesso, 60, pizzica destra 3 lunga, e destra 3 vai, per sinistra 4 piena, per sinistra 5, e stai largo, sinistra 5 per destra 5, secche occhio, saltino all'interno, 60, pizzica destra 4, e dosso dritto pieno, 50, sinistra 5 per destra 1 al palo, per sinistra 3 vai, 50, sinistra 3 vai, per destra 3 vai, 50, pizzica destra 4 piena, e sinistra 5 piena, 70, aspetta la rete destra 3 vai, diventa 4, 60, occhio destra 3 secca, 40, sinistra 3 vai, 60, pizzica la destra 4, e sinistra 1, video buco, 70, e sinistra 2, e sinistra 2, per destra 4, 60, pizzica la destra 4, e pizzica sinistra, 4 piena, e pizzica destra 4 piena, 80, no destra 4, lascia vai, 60, 70, destra 5 piena, 80, sinistra 6 al palo, 150, andossati, tosso 20, destra 3 sacrifica, in pizzica sinistra 3, per destra 4 piena, per sinistra 4, e destra 3 occhio, per no pizzica sinistra 3 occhio, 50, destra 5, 50, destra 1, per no sinistra 4, 50, no sinistra 3, diventa 2 dopo 20, e destra 4 piena, 50, destra 5, 60, pizzica sinistra 4 piena, per destra 3 secca, per sinistra 3 taglia, 80, andossati, in cima, sinistra 4, per no destra 4 occhio, diventa 5, 60, sinistra 4, 60, inversione destra 9, 80, destra 3 secca, per sinistra 3, per destra 4, 60, sinistra 4 secca, e destra 4 piena, e sinistra 5, e ritarda di 40, la destra 3 aggancia secca, per aspetta di 40, sinistra 4 occhio, e destra 4 piena, 70, pizzica la destra 4 lunga, 50, altra liccio, destra 4 lunga occhio, sudorso, e sinistra 3, 70, infila la destra 5 per sinistra, 5 piena, 80, fine a piazza, 0,7, 8, 0,7, bravo.